Nessie, la festa è iniziata! Sei una chiappa mostri, tu spaventi i mostri. Era uno scherzo! Non ce l'abbiamo fatta! Chi è il tuo mostro adesso? Chi è il tuo mostro adesso? Non sei normale! Sta diventando forte! Come possiamo far crescere di nuovo la paura? Lo sapevo! Eccolo lì! Ah no, scusa! Era un gatto! Eccolo lì! Eccolo lì! Eccolo lì!